Bonneville T100 Black Triumph, motore 900 dal 2015, raffreddato a liquido con questo piccolo radiatore nascosto, ovviamente motore iniezione, anche c'è la copertura per i fin di carburatori, bicilindrico parallelo fronte e marcia, un 900 di cilindrata. La moto, seppur dallo stile classico, è in realtà abbastanza munita di elettronica. Abbiamo ovviamente l'iniezione, abbiamo il ride by wire, quindi l'acceleratore non è comandato via cavo, ma come vedete è elettronico, non ha il classico cavo d'acciaio. La moto monta l'ABS, chiaramente, faro LED posteriore, ha il controllo di trazione e il contamarce. Vediamo la strumentazione. Come potete vedere, qui in alto c'è indicata la marcia, ci sono i vari trip. Come vedete TTC sta per controllo di trazione, ovviamente on. In questa particolare, che è di mio padre, vediamo installati gli specchietti originali Triumph, i bar end, quindi lato manubrio, molto belli da vedere quanto scomodi da usare. La borsa in pelle Triumph, che è l'unico modo per poter stivare i documenti, perché la moto non ha un sottosella, cioè non è che non lo ha capiente, non lo ha proprio. Sotto la sella troviamo anche la porta USB. Comunque, questa è la moto. Chiaramente freno a disco anteriore e posteriore, ruota 150/17 dietro, 118 davanti. Facciamo uno start. Mettiamo la folle. La moto ha un sound fantastico anche con gli scarichi originali. Ora cerco di... non vi inquadrerò la targa, comunque. Anche con gli scarichi originali ha un sound favoloso. Come potete sentire. Con anche qualche scoppiettio. Moto con cambio 5 marce, quindi non abbiamo la sesta. Cosa dire velocemente sulla moto? La moto si guida in maniera favolosa, è agilissima tra le curve, molto sincera. Veramente siamo rimasti piacevolmente impressionati. Venivamo prima da una Harley 48 e varie moto stradali, e questa qua davvero si guida come una moto moderna, seppur con lo stile classico. L'unico appunto lo si può fare sulla frenata, che non è proprio un suo fiore all'occhiello. Il posteriore frena bene, l'anteriore diciamo che si potrebbe fare di meglio. Ah, dimenticavo, questa moto monta anche il paramotore. Ok, questo è quanto.